Così discesi del cerchio primaio giù nel secondo, che melloco cinghia, e tanto più dolor che punge guaio. Stavi minosso orribilmente a ringhia, esamina le colpe nell'entrata, giudica e manda secondo capenghia. Dico che quando l'anima malnata lì vien dinanzi, tutta si confessa, e quel conoscitor della peccata vede qual logo d'inferno è da essa. Cignesi con la coda tante volte, quantunque gradi vuole che giù sia messa. Sempre dinanzi a lui ne stanno molte, vanno a vicenda ciascuno al giudizio, dicono e odono, e poi son giù volte. Vidi una porta e tre gradi di sotto per gira d'essa, di colori diversi, e un portier che ancor non faceva motto. Là ne venimmo, e lo scaglion primaio, bianco marmo, era sì pulito e terso, che io mi specchiai in esso quali io paio. E il secondo, tinto più che perso, d'una petrina ruvida e arsiccia, crepata per lo lungo e per traverso. Lo terzo, che di sopra s'ammassiccia, porfido mi parea, sì fiammeggiante come sangue che fuor di vena spiccia. Sopra di questo tenea ambo le piante l'angelo di Dio sedendo in sulla soglia, che mi sembiava pietra di diamante. Quali per vetri trasparenti e tersi, ovver per acque nitide e tranquille, non si profonde che i fondi sien persi, tornan di nostri visi le postille, debili sì che perla in bianca fronte non vien men forte alle nostre pupille. Tali vid'io più facce a parlar pronte, perch'io dentro all'error contrario corsi, a quel calcese amor tra l'uomo e il fonte. Subito sì com'io di lor m'accorsi, quelle stimando specchiati sembianti, per veder di cui fossero gli occhi dorsi. E nulla vidi, e ritorsi in avanti, dritti nel lume della dolce guida che, sorridendo, ardea negli occhi santi.